Ciao bambini, oggi ho scelto dalla nostra biblioteca il libro Superverme e adesso lo leggiamo insieme, mettetevi comodi. Superverme sei agguerrito, forte, bello eppure ardito, tu che non ci hai mai tradito, Superverme sei un mito. Oddio aiuto, guarda là, ma che guaio, che si fa? Babyrana è scappata e nel traffico è balsata. Ma Superverme l'ha salvata, dice un'ape, ma che noia, non si sa proprio che fare, nessun gioco da giocare, su dai api, niente pena. Superverme fa d'alta lena, maggiolino manco a dire dentro il pozzo va a finire, ai che botta sulla testa. Superverme lo ripesca, rospi, ragni e lumachine, rane, vespe e formichine, tutti in coro assai ispirati, cantano a chi li ha salvati. Superverme sei agguerrito, forte, bello eppure ardito, tu che non ci hai mai tradito, Superverme sei un mito. La lucertola li sente, sussurra al corvo nero, non sopporto quel fetente, vai e fallo prigioniero, sono un mago assai potente, li darò un lavoro vero. Giunge in volo la creatura di cui tutti hanno paura, alza gli occhi tristi e muti, lo ha rapito, siamo perduti. Sei mio schiavo, Superverme, quest'erba ti fa inerme, ora ti ordino di scavare e il tesoro a me riportare. Superverme è furente, prova a muoversi, ma niente, l'erba magica l'ha stregato, l'ha bloccato, ipnotizzato. Superverme scava, esplora, notte e giorno, ogni ora, ma per quanti sforzi faccia, del tesoro non c'è traccia. Bottoni, tappi, una forchetta, però il mago non li dà retta. Trova subito qualcosa di prezioso e scintillante, o la creatura spaventosa ti divora in un istante. Vole il corvo, vola in alto, poi si posa con un salto, tutti guardano allarmati, ascoltando preoccupati. Sapevate, il vostro mito è un bocconcino saporito, grasso morbido, una bontà, me lo mangio, ha, ha, ha. Presto, subito in azione, senza alcuna esitazione, aiutarlo noi dobbiamo, forza, fuori un super piano. Le bestiole con passione partono subito in missione, hanno il miele, hanno giurato di salvare l'amico amato. Guarda un po' si è addormentata la lucertola sciagurata, l'erba magica viene presa, qui tre foglie, poi sorpresa, una tela viene tesa. La lucertola si desta, che succede, c'è una festa? Non mi muovo, so spacciata, sono tutta appiccicata. Per benino impacchettata, su nel cielo viene portata. Poi mollata con delizia, proprio in mezzo all'immondizia, tieni, prendi, un, due e tre, questo è il posto che fa per te. Ehi, silenzio, ferme, attente, c'è un rumore, lo si sente, zitte, attente, state ferme. È tornato Superverme! Superverme è un'altalena, uno scivolo, un hula-hop salvaschiena, una montagna russa, una cintura, un cappello, una gru. Ma che forte, ma che bello! Rospi, ragni e lumachine, rane, vespe e formichine, tutti in coro assai ispirati, cantano a chi li ha salvati. Superverme, sei agguerrito, forte, bello, eppure ardito. Tu che non ci hai mai tradito, Superverme, sei un mito! Superverme, sei un mito! Grazie a tutti.